Allora, anche per voi, momento foto. Dovete fare le foto, le fate adesso, via! Fatto? Vabbè, bruciatele, via! In tasca? Via! Vabbè, bruciatele! Ancolo temporale sulla testa mia si arruffa e si scatena! Io che per la gloria dello Signore Celeste ho pugnato per lo vasto mondo, ora devo perir sotto la furia dello Santo Signore il stesso! Oh, albero, amico, proteggi le mie terga dall'umida caduta! Ma, albero, tu sei? Per lo vero, senza fogliame, acconcio! Non sarai l'incanto magico di qualche strega in fida, ma forse...